5, 4, 3, 2, 1, destra 3, lunga, subito attenzione attenzione sinistra, 2 giri a tanto sale, 2, gira a tanto sale, 50, accenno destro lungo, 20, e attenzione tornante destro sale, attenzione tornante destro sale, 100, destra 4 più, 100 sale sconnessi, e accenno destro corto stringe, 1, sinistra 2, gira a tanto sale lunga, stringe tanto lunga, sinistra 2, sinistra 2, 100, accenno sinistro lungo, 50, sinistra 3, subito a destra 3, meno stringe chiude, subito a destra 3, 4 più, 100, accenno destro e accenno sinistro, 50, attenzione destra 2, lunga chiude tanto gira, 2 lunga, albiri sinistra 3, diventa 4, 50, diventa 4, 50, e attenzione attenzione sinistra 2, chiude, 2 chiude, subito a destra 3, subito a destra 3, attenzione a rail sinistra 2, lunga gira, 2 lunga gira a rail, accenno destro, sinistra 3, meno subito, accenno destro, 20, destra 3, meno lunga, in sinistra 3, 3 meno lunga, sinistra 3, 20, destra 2, gira a tanto stringe, 2, gira a tanto stringe, 100, sinistra 3, meno meno lunga, qua su, 20, albiri, destra 3, meno in sinistra 4, più, 3 meno in sinistra 4, più, 100, attenzione destra 2, girano tagliare chiude, 2, girano tagliare chiude, 100, 100, sinistra 3, più, in destra 3, più, sinistra 3, in destra 3, più, e moltissima attenzione accenno destro corto, subito a tenere sporca, in tornante sinistro sale, sporco, non tagliare, vai 100, e occhio agli accenni che sono sporchi, accenno sinistro corto, in accenno destro corto, sporco, in accenno sinistra ancora, e subito a volto a tenere stacca, tornate destro, chiude, gira, chiude, gira, tornate chiude, gira, 50, sinistra 4, lunga, in destra 3, meno subito a lunga chiude, 3, meno, subito a sinistra 2, lunga chiude, gira, lunga chiude, 50, destra 3, meno, non tagliare, e moltissima attenzione a rail, sinistra 2, lunga gira, 2, lunga gira rail, 20, 20, accenno sinistro, in destra 2, non tagliare, e accenno sinistro ancora, in destra 2, chiude sporca, 2, chiude sporca rail, sinistra 2, più, lunga, 20, accenno destro, per accenno sinistro, e accenno destra ancora, e al muro moltissima attenzione, stacca, frena a destra 3, meno, chiude tanto, è quella della chicane bastarda, butta fuori, 3, meno, chiude tanto, butta fuori, e moltissima attenzione, sinistra 2, in accenno destro, in destra 3, meno, 3, meno, in sinistra 2, lunga gira, 2, lunga gira, 50, destra 2, non tagliare, 2, non tagliare, subito la volta attenzione, sinistra 2, chiude, 2, chiude, 100, in accenno destro, 100, e moltissima attenzione, al pallone, destra 2, chiude, 2, chiude, sinistra 2, gira, chiude, subito la destra 2, più, oh, 2, più, 20, sinistra 3, meno, in moltissima attenzione, ancora, destra 3, meno, meno, chiude, lunga, occhio scoppone, occhio scoppone, 100, sconnessi, al pallone, attenzione, porco Dio, al pallone, attenzione, sinistra 2, in destra 3, più, sporca, scivola, 20, accenno destro, 100, destra 4, allo spiazzo, moltissima attenzione, frena, sinistra 3, meno, lunga gira, tanto sale, lunga, tanto sale, in destra 3, meno, destra 3, meno, non tagliare, c'è 50, bravo Ale, alla cassa, accenno sinistro, in destra 3, meno, sporca, subito sinistra 4, non tagliare, 3, meno, sporca, oh, sinistra 4, non tagliare, moltissima attenzione, addosso, non vede 100, moltissima attenzione, frena, doppia pianta, sinistra 2, lunga gira, tanto, 2, lunga gira, tanto, 20, in sinistra 3, 20, dai che siamo in fondo, accenno destro, 100, sconnessi, pocco